Beards and Video, Beards and Video Il film sta per iniziare, mettiti comodo e goditi lo spettacolo Buonasera, un biglietto per il film dei The Jackal No, i The Jackal escono l'anno prossimo, nel 2017 dovete aspettare un altro poco Ah, vabbè, allora mi dia quello dove si piange Grazie, buon pianto Buonasera, che film vi volete? Che film vi volete vedere? Ho credo che ho raggiunto il mestiere, sì Hai portato con te l'abbonamento del Pullman? Avrai un secchio di pop corn in omaggio Quest'anno con l'abbonamento mestiere, puoi accedere a tutti i biglietti che vuoi Cinema Jackal Ecco due posti in terza fila per il riposo addolorato C'errope usato purtroppo a Simon, l'amore C'errope Fabio Questa c'era Poi tengo un altro posto in quinta fila per la storia di questo ragazzo che perde tutto a causa di un complotto di stato Una storia molto triste, mai più tristrana, però Che è successo, guaiù? Niente, signor Cavassano, che è da succedere? Mi dovete solo dire che film vi volete vedere? Invece fanno morte e mi fanno nato un amico a vita Signor Cavassano, non tengo tema, non tengo genio, fa sembra la stessa storia, sembra la stessa cosa Forse chiuso, guarda, vi devi non far rire, cioè veramente, devo dire pure quel buio C'hai mai pensato, Ciro? Fabio, ma c'è un amico? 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 E' un amico? C'è un amico? Eppure io volevo fare così con te Ma io non so un amico però Ma che cazzo significa? Il film sta per iniziare Io non hai fatto pazzo tutto questo tempo, poi mi fai picchiare Ha fatto pazzo? Non mi provo a cazzo, scusate O mi fai sparare Però ancora non ho capito perché voi siete fissati Io non ho capito Cosa? A questa faccola bella Marona, guardate, ho regalo pure musica di Popcorn gratis A Napoli Sarei pochi draft in coppata agenziale, avete ragione? Ma mi hanno fatto gli Stati Uniti di scambiare i secondi? Ti dico, mi ha spiegato come fate ogni volta a trovarmi a Ruffati Hai visto un momento, voi siete l'occhio? I vecchi cazzo tu Procore C'è se non è l'infarto, sti po' Immana Si, buo E' arrabbia mia Il film sta per iniziare Viate poi filminata Non ancora deve uscire il film di Natale, ti capite? Ma c'è un spaghetti capo Marona? E' un po' di pasta a Mendoci, mi ha taggito il suo Popcorn e soffocando la Coca-Cola, il sicurità Coca-Cola E' veramente volessi qualcosa? Mi ha mettito il vero, ti sentite? Ma mi ricordi che è già da trovarmi? Davide Ah ah, mi ha chiesto MARIA RITA! Cinema Jacket Ah, che stai a partare a lui qua? MARIA RITA! Ah, già fa pure io? MARIA RITA! Facciamo a zia, è mia MARIA RITA! MARIA RITA! Ma madre, è broma che le mostri del cacchio? Io ero anche pure corto Il film sta per iniziare Questi sono come i zizzeri bacchi Perché si sono calmato, ma la domenica dice che hai una certa roba E come vado a te, non c'è un panorizzo Ma cacchio, che stravino? Tu sai che sei? Lo strunzo! Perché non va a pigliare il cacchio e caccia il caffè No, ma buono, che carosina è una capastorta Diggi, ma... Avete fatto un complimenti, signor Capastano, grazie Niente per nada! Signor, siamo a noi! Vedo quando c'è lì in sé fine Ma chi è la signora? Io sapevo dove sei la bestia Sentite, papà, basta che ve ne andate perché non ce la faccio I soldi non fermano i colpi pistoli Ve ne dovete andare! Il film sta bellissima Mi viene infelizio a me Io sono infelizio quando lo conosci Io sono infelizio Guardi, signor, non so il capendo Non so il capendo quando il popolo scorre Ma che non sta così bello, signor signor? Oh, film è nata! Non ci sta film è nata! Ehi, sta senza un film! E sei un scherzo! E sei un scherzo! Mannaggia! Lo dolore! Non ci ha struppiato in casa Lo dolore lo vedi a un culo, riccio! Olgare! Opa! Pesceppe! Stai ne crea tu! Stai avrei un film di animazione! E piccirino! Ma come non importo a me che piccirino? Se troppo è avrei avuto Quattro, giusto? Ma che ti faceva! Ti accade cresciuto! Ma che ti faceva? Che spieghi l'ho preso! Si sta grossosata! Ma sei che cosa? Voi non state bene! Ma ti ripoveranno un capo! Usate questa cosa... ho un po' Ma vuole un po' Ma vuoi un po' Signor? Non ammati i carabini! Chi non lo sanno? Non lo sapevo! Non lo so che vuoi E questo è un po' E qui si muoveva O pesce piccirino! O pesce piccirino! Ma non lo so! Dai! Dobbietti imparare lo psicodo! Dobbietti imparare lo psicodo! Dobbietti imparare lo psicodo! Comunque lei crede che questo signor Cavastano potrebbe essere un personaggio generato dal suo subconscio in quanto lei potrebbe avere un rifiuto verso il mondo del lavoro? No dottore perché a me piace lavorare so solo che all'improvviso quando meno me lo aspetto lo vedo e perdi il lavoro. Freud sosteneva che più una persona è disposta alla nevrosi meno può tollerare l'astinenza. In particolare aveva sviluppato una curiosa teoria la teoria del pesce pesce. Ehi! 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 Non ti sono capitobersi! Ehi! Ehi! Et уже capito io! Certo! Ehi! Buonasera. Bravo. Un biglietto per il film di Natale. Non ce l'abbiamo con il film di Natale. Siamo a novembre. Allora uno per... riposo addolorato. Soccasano che significa? Che il mio tempo con te è finito. Mai più Gomorra. Addio Fabio. No, no. Signor Cavastano non me ne andate. Signor Cavastano. Mi faccio chiamare come volete voi. Non me ne andate. Signor Cavastano. Signor Cavastano. Signor Cavastano. E non c'è nessuno che non voglio dare da metterlo. Non c'è nessuno che non voglio fare quello che è stata. Ma che ne andate. C'èo Calcavalassano? Datemi un senso. Un miglietto per il film dei Juggles E' pesce nel 2017 Ma c'era la fila Che mori? Che mori? Ma chi è questo? Si è accabastato? Siete tornato? Ad'azzombata la fila Ma non è cresciuta la panza Pure il baffo Io sei Pablo Emilio Escobar Caviglia Il parido maricoglio di puta come mierda Volete nachos? Plata e manito Nachos Plata o pluma